14 febbraio 2004 Muore Marco Pantani Solo, il pirata, arresta la sua corsa in un albergo di rigni A ucciderlo, un'overdosa di stupefacenti Vincitore nel 1998 del Giro d'Italia e del Tour de France L'anno successivo viene fermato a Madonna di Campiglio durante il Giro d'Italia Nelle sue analisi del sangue, il valore dell'ematocrito è più alto del consentito Nelle poche gare che seguiranno lo stop, otterrà solo sporadicamente i risultati di un tempo Sarà un velo di depressione ad accompagnarlo fino all'ultima tragica fuga I was scared, I was scared Tired and underprepared But I'll wait for it